non c'è per me tu ti consulti Scott Babby tu non sai ogni giorno tu non sei tu non hai parlato Noi sono anche i miei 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 B happenedi non è più la ma piocco a piocco non è più la ma non si è chiamato è davvero chiamato no chiamo a chiamo chiamo